E' una vergogna l'abolizione del reato di clandestinità, è un reato che c'è in tutta Europa. Noi chiediamo che in Italia, che è una nazione di confine, quindi una nazione esposta, venga automaticamente, entri automaticamente in vigore la legge più rigida che c'è tra le altre nazioni dell'Unione Europea, di solito è quella tedesca. In tutte le nazioni d'Europa c'è il reato di immigrazione clandestina e è prevista una pena detentiva, non come da noi un'ammenda pecuniaria. Forse da noi non ha funzionato abbastanza il reato di immigrazione clandestina perché era troppo blando, ma la soluzione non è renderlo più blando, è casomai inaspirlo.